Siamo in taxi, stiamo andando a recuperare il volo, che fra mezz'ora, tre quarti d'ora saranno ospiti a Panorama d'Italia, pare che il cinema sia già tutto pieno. Di fronte a tante aridità che troviamo in giro, questa musica riscalda il cuore di tutti. Per me sono simbolo di libertà, simbolo di musica. Ignazio, lo amo alla follia. Il volo girava questo nome nella lista dei nomi, quindi il volo, il volo, il volo, ci è piaciuto, abbiamo deciso di battezzare questo nome. Quando cantammo Sole Mio fu una standing ovation incredibile, il giorno dopo tutti parlavano di noi, perché comunque eravamo goffi, eravamo piccoli, cicciottelli, sai, comunque era qualcosa di... con i brufoletti, quindi... nel backstage c'è un 5 che tu hai scambiato con uno dei cantanti più importanti della storia del rock, cioè Steven Tyler. No, è che io non me l'aspettavo, mi sono visto questo che mi ha alzato là e ho detto che mi devo fermare oppure io dovevo dare il 5. Ma io ho dato il 5, è successo molto spontaneo la cosa. E quando finisce il concerto, l'unico brano che ognuno di noi canta in mente è quel motivo. Tutti vogliono fare gli americani, tutti vogliono cantare in inglese, tutti vogliono fare... ma siamo italiani, questa è la verità. No, no, stavo pensando un'altra melodia, tipo... Qualcosa di nuovo, ma... Perché non metti... No, vai, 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 che non mi lascerai mai, dimmi chi sei, che sei il mio unico grande amore. Dimmi chi sei, che sei il mio unico grande amore.